Se esci cosa fai a me? Tagliare di testa Che cosa? Ho capito eh? No non ho capito, tagliare che cosa? Che mi vuoi tagliare? Capito No non ho capito che hai detto Se esci Io tagliare di mani tutto per le gare Mi tagli le mani? Altra erica è stato Che io rubiate E che c'è con me